Allegri evidentemente, obbligato a vincere anche se, anche se la Lazio è un gran brutto cliente, iniziata all'Olimpico Tiziano a te Gol della Lazio, gol della Lazio, gol della Manes, tiro dal limite, deviato, il pallone scavare il Camellia e si insacca la sinistra, 1-0 per la Lazio, gol della Lazio Va via, devi andartene! Ciao tizio! Che avete un... Ah che bello! Bravo Erna, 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 grandissima, guarda la faccia di Tizio Attenzione che Andreva tira, gol, gol, ma dov'eri a Meglia? Dov'eri a Meglia? Un tiro da fuori? Un tiro da fuori a Meglia si lascia scavancare! Dov'eri a Meglia? Dov'eri a Meglia? Ma tov'eri a Meglia? Dov'eri a Meglia? I don't know what to say, but I can't do that. There won't be messy, thank you! Occhio invece a questa Lazio che attacca ancora Tiziano! Andreva, cross in area, attenzione! Gol di close! Stavo dicendo manco... 3-0! 3-0! Vergogna! 3-1! Vergogna! Era libero in area! Cross alla destra di Andreva, piatto di close, 3-0! Dov'erano i difensori del Milan? 3-0! 3-0, ragazzi, 3-0! Complimenti! Grazie! Che figura di mezza! Grazie, grazie! Che facciamo? Grazie mille! Umiliati! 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 Aspettiamo pure tanto, tanto, stiamo sotto 3-0, prendiamocela pure con comoda, senza problemi. Palla dentro, Pato! Gol! Gol! Gol di De Jong! Gol di De Jong, 3-1! Palla che ha attraversato tutta l'area della Lazio e De Jong sotto misura, sbarcatissimo, mette dentro. Perché sai, poi devi fare anche delle... Gol di El Sharaoui! Gol di El Sharaoui! Dai, ragazzi! Stiamo lasciando spiazzare... Ehi, ragazzi, sveglia! Dai, gol di El Sharaoui! Converge dalla destra, diagonale! Quinto gol! Dai! Non si può! Non si può! Dai! 2-3! Trentatreesimo! Cosa sta succedendo? Sveglia! El Sharaoui, che gran gol! E possino caricave! 3-2! 56-57-58! E' finita! E' finita! Mamma, che sofferenza! Mamma, che posso sfogare! C'è una sofferenza! Mamma, che sofferenza! Non potete capire... Mi sento meglio! Mi so sfogare! Mi so sfogare! Mi so sfogare! Scusate! Con questo non si può parlare! Mi so sfogare! Guarda! Mimmo, prego! Venga, venga! Venga, venga, Mimmo! Facciamo un cambio io e lei! Prego, prego! Prego, prego, Mimmo! Mi so sfogare! Sì Sì